Una vera bomba ha appena scosso Napoli questa sera e ha riportato il nostro amato Napoli nuovamente al centro dell'attenzione. Siamo tornati con un nuovo aggiornamento speciale, portandovi le informazioni più calde e rilevanti direttamente dai retroscena del club. Il nostro impegno è quello di tenervi sempre aggiornati su tutto ciò che può cambiare il corso della stagione. Quindi approfittatene subito per lasciare un like al video e iscrivervi al canale, perché ci sono grandi novità in arrivo. Questa volta, il focus è sul mercato internazionale. Secondo le informazioni diffuse dallo specialista Ekrem Konur, il Napoli starebbe monitorando da vicino il giovane brasiliano Wallace Jan de Sousa Barreto, attaccante del Flamengo. Con appena 20 anni, il giocatore ha già attirato l'interesse di diversi club europei e comincia a essere considerato come una delle promesse più entusiasmanti del calcio sudamericano. Wallace Jan, nato a Rio de Janeiro nel febbraio 2005, gioca principalmente come attaccante, ma può anche ricoprire il ruolo di trequartista. Attualmente difende il Flamengo, uno dei club più prestigiosi del Brasile, e ha già mostrato lampi di enorme potenziale. Il suo talento ha attirato l'attenzione non solo del Napoli, ma anche di squadre di Premier League come Crystal Palace e Wolverhampton, oltre che del Monaco, in Francia. Il Flamengo ha fissato una clausola rescissoria da 60 milioni di euro per il giocatore, ma alcune fonti assicurano che non è da escludere una trattativa per cifre inferiori, soprattutto in una futura finestra di mercato. Vale la pena ricordare che a giugno 2024 Wallace Jan è stato convocato per un periodo di allenamenti con la nazionale brasiliana Under 20, un riconoscimento che conferma la sua crescente reputazione a livello internazionale. L'interesse del Napoli dimostra che Giovanni Manna continua a tenere alta l'attenzione sul mercato globale alla ricerca di giovani talenti in grado di rinforzare la rosa di Antonio Conte. Anche se è ancora presto per dire se la trattativa entrerà nel vivo, è chiaro che il club azzurro vuole rimanere competitivo non solo nel presente, ma anche nel futuro, puntando su giocatori dal grande potenziale. E voi, tifosi del Napoli, cosa ne pensate di questo possibile investimento su Wallace Jan? Sarebbe una buona occasione portare il brasiliano in Serie A o il prezzo richiesto dal Flamengo è troppo alto? Lasciate la vostra opinione nei commenti e non dimenticate di mandare un super thanks per rafforzare ancora di più la nostra comunità appassionata del Napo.